Cioè sì. Vai. Aspetta. Fa parte del gioco, mi dimenticherai. Scusa Michele. Ops! Ma sì. Pista! Poco poco. Conosci un po', di questa giornata. Andiamo? Aspetta, aspettiamo là, vieni. Mettiamola in pausa, va? Vai Felice! Vai avanti. No, vai tu, vai. Vai, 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 vai.
amico. Quando sogno. Piano. Dai Michi! Ferma! Michele, sta la cosa da... In italiano, per favore. Damiano, per favore, parla in italiano. Ti devo riprendere sempre. Vai Domenico! Via.
Dopo siamo comparati. La ripresa. No, Michele! Torniamoci su per fare la calata. Abbiamo trovato il sistema. No, domani ci siamo fatti. Va che c'è Domenico, va.